The Legend of Despair Dormiti! Another attack Dormiti! Aaron, la Torre Tempesta non doveva essere qui. Avremmo dovuto seguire Aoki. È lei che ha la bussola. Ma la leggenda dice che la torre è qui. Siamo arrivati fin quassù per una vecchia leggenda. In fondo anche la Torre degli Elementi era una vecchia leggenda. Forse ha ragione. Oh? Lo sentite? Io sento solo il vento. Esattamente. Scusate. Ma dov'è Aaron? Uh-uh-uh! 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 Dai! Prendete una foglia! Venite qui! Io non so se... Ti arriva per ultimo un lumacone? Uh-uh! Sto arrivando! Uh-uh! Uh-uh-uh! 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 Che no? Dai, rifacciamolo! Fermi! Se la Torre Tempesta non è qui, dobbiamo trovare Aoki. Ma la leggenda... Le leggende dicono... Tante cose. Chissà se... Dobbiamo crederci. Lo sa Sophos. E dove possiamo trovare questo Sophos? Proprio qui. A me sembra solo uno zuccone. Tu sai dove è la Torre Tempesta? Uh-uh-uh! È qui! Uh-uh-uh! Ma non qui! Questo tipo è veramente strano. Spesso le leggende sono ben nascoste. Uh-uh-uh! Wow! È la sala principale di Torre Tempesta. Ammirate, guardiani. La sala eterna della Sfera del Giudizio. Forza, guardatela! Guardate quanto vento! Cos'è quella palla volante? Non sta volando. La colonna di vento la tiene sospesa in aria. Ha ragione. E l'unico modo per farla cadere è dimostrare di essere il gormiano supremo. Dividendo il vento in due. Dividere il vento in due? Ma è impossibile. E quale pazzo proverebbe mai a dividere... Il vento. E ora stanno raggiungendo i castelli degli elementi. Mio lord, con tutto rispetto, state mandando i Darkan sbagliati, ma nessuno può sconfiggere Cryptus, alto comandante dell'oscurità. Io vi! Io vi! Oh no, tu non farai niente. Scudo di luce! No! La luce! No! Sofos, venimmo, vedemmo e prendemmo a calci il Darkan. Guarda, abbiamo catturato Cryptus! L'alto comandante Cryptus. Solo perché è esattamente quello che io volevo farvi credere. Eh? Arrendermi a voi, sciocchi guardiani, è stato solo il modo più facile per introdurmi nella preziosa torre tempesta. Aoki, attenta! Che ne dite di invitare qualche altro amico a questa festa? Vieni a me, esercito dell'oscurità? Facciamo cadere questa torre. Attenti! Dormiti, potenza degli elementi! Furia del vento! Combatti, dormita! Lord del vento, Elios! C'è buzza di un Darkan nella mia torre. Spaziamo via questo tappo. Sì! E ora che tutti disperta nel vento! Pugno tempesta! Penso proprio di no! Adesso io! Eh? Vortice folgolente! Sposto così! Dormiti! Con estremo piacere! Ahi! Deve fare proprio male! Miti raggiungibili! Chi mi fermerà? The land is back! Legend is back! Dormiti! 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 Dormiti!